Sono un'artigiana Faccio tessuti dipinti a mano Unisco la fantasia a volte caotica dei colori con linee e forme più rigorose Sono un'ottimista Se c'è il sole sono di buon umore Forse anche per questo che vivo a Roma Il Tiwè mi piace perché è rimasto lo stesso negli anni Ha solo cambiato forme e colori